Quando abbiamo avviato il programma di community matching avevamo la speranza e l'ipotesi che avesse degli impatti positivi sulla vita dei rifugiati su tante diverse dimensioni e quindi ci siamo dati degli strumenti poi per verificare se alla fine dei match, dopo 9 mesi dall'inizio, un po' più tempo, davvero questo accadesse oppure sarà una nostra fantasia iniziale. Fortunatamente dopo 5 anni dall'avvio del programma possiamo confermare che su diverse dimensioni, tra cui l'apprendimento dell'italiano, la ricerca della casa, del lavoro, ma anche l'orientamento nella città e il senso di benessere generale, abbiamo dei risultati davvero molto interessanti. Le persone rifugiate nel sperimentarsi in un rapporto privilegiato con un buddy, ma anche nell'esperienza allargata nelle comunità, riescono, come possiamo immaginare, per esempio, a imparare l'italiano molto meglio di quanto non si possa fare semplicemente attraverso un corso di lingua. Oppure sappiamo che attraverso l'esperienza diretta all'interno delle città e dei suoi luoghi, non solo dei servizi, ma anche dei luoghi della cultura, le piazze, i musei, i cinema, i teatri delle città, il loro senso di orientamento, la loro capacità di muoversi anche in autonomia nelle città ne esce fortemente rafforzato. C'è poi il tema del benessere generale, che è più difficile forse da identificare, ma sappiamo che dipende in maniera molto diretta dal senso di autoefficacia, dalla capacità di relazionarsi positivamente con le persone italiane, ma anche nella possibilità di sperimentare luoghi, esperienze e contesti differenti da quelli in cui si sarebbe naturalmente inseriti. Noi abbiamo stimato che circa il 30%, 1 su 3 delle persone che partecipano al community matching hanno dei valori davvero molto sorprendenti di miglioramento di queste condizioni. Oltre a questo possiamo nominare un aspetto che è più di tipo sociale, di tipo politico e pubblico. Il miglioramento della condizione dei rifugiati non riguarda solo degli aspetti individuali, psicologici, emotivi, diciamo così, legati al singolo, ma si riflettono anche in una maggiore capacità e una maggiore propensione a spendersi in luoghi collettivi, in progettazione di eventi, di situazioni che riguardino tutta la comunità dei rifugiati e dei volontari che partecipano, nella volontà anche di attivarsi direttamente per promuovere il programma. Sappiamo per esempio che in questi anni quasi un centinaio di persone rifugiate si sono date disponibili e volontarie per a loro volta affiancare magari dei nuovi rifugiati in qualità di buddy volontari in questo caso, oppure come facilitatori di comunità, ovvero delle persone che insieme agli operatori, le operatrici e ad altri facilitatori italiani si mettono a disposizione proprio per promuovere il programma e anche renderlo esteso e praticabile a tutti.